Eppure tu mi chiederai di illuderti tra i petali gialli di quei cespugli verdi sbocciati ieri nel bosco delle nebbie dense, un di rifugio per il nostro amore. Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde accanto al caldo fuoco. Ti cerco, ti aspetto, ti sfido. Occupami la mente e tutte le passioni, ma tu offendimi con alve boreali e poi sussurrami di tuoni di tempeste. Ma tu affondami in nuvole di abbracci e poi ritrovami nelle bugie dei sogni. Il tuo destino è detto, il mio destino è udirlo, ma tu abbracciami e coprimi, ma poi stringimi e narrami e ignorami, ma tu conducimi in una favola sognata e poi riportami nella realtà del mondo. La mia vita da sempre, la mia vita è per te. Tu mi spingerai a rompere la porta rossa dalla cornice verde, a guardia del tuo letto caldo e vellutato, un di rifugio per il nostro amore. Eppure tu mi incanterai col tuo dilemma penna verde, qui tutto niente, scarabocchiato ieri sul fronte dello scrigno, dove il mistero, la tua complicità. Ma tu offendimi con alve boreali e poi sussurrami di tuoni di tempeste, ma tu affondami in nuvole di abbracci e poi ritrovami nelle bugie dei sogni. Il tuo destino è detto, il mio destino è dirlo, ma tu abbracciami e scoprimi e coprimi e poi stringimi e narrami e ignorami, ma tu conducimi in una favola sognata e poi riportami nella realtà del mondo. La mia vita da sempre, la mia vita è per te. Dottor Mengarini, quale leggiamo adesso? La numero 24. 24. Angela Maria Tiberi, artista. Ecco, questo fa caso nostro, proprio. Allora, dicevo che artista è proprio la parola che fa proprio caso nostro. Piccolo uomo, ti distingui dagli altri per le tue opere creative, raccolti in una parola chiamata arte. Fai spettacolo con la voce, con le tue mani, con il tuo movimento del tuo corpo, lanciato in volo fino a raccogliere le gocce del cielo. Mai ti fermi. Continua a improvvisare anche i versi per espandere nei cuori la bellezza del creato. Sì, in questa vita come mortale tu non rimani come le mura, possenti di un castello fatto di sogni e di chimere. Resti nell'immagine di quel tuo amato fans o di chi ti ha applaudito in quell'istante della tua gloria. Tu appartieni alla bellezza della vita e tale tu rimarrai, anche se la tua storia sarà eternamente finita. Rendere onore tutti ti devono, ma tu resterai umile e mai la tua ombra scomparirà, anche quando il tuo fiato torna nel cielo e tutto il tuo mondo scomparirà. Bella. Adesso voglio leggere quella della mia
poi ti passo il minuto. Fai come ti pare. No, ho finito. Sonno tranquillo. Elisa. Qual è la questione? 5, codice 5. Come potrò mai trovare un senso in questo paradosso? Sono nata infreddolita, piangendo, sanguinando, capendo che il dolore è immane, per poi abbandonarmi, estasiata fra le braccia di una madre. Oh, vita schizofrenica, che non dà certezze. Dove potrò mai dormire tranquilla? Amico tradito, amore lontano, assurdo equilibrio fra bene e male. Non ho certezza di sonni sereni. Ah sì, una forte corazza, il vostro amore, l'unico incondizionato amore, famiglia. Bella, sì. Scriverò di te innocente, giovane.